scintilla di vita il giorno che feci della mia pancia un nido e divenni signora della vita materia e antimateria arrossirono di vergogna mentre si annecchilivano a vicenda svergognate da un volenteroso buco nero che lassù generava una galassia nuova e sconfiggeva l'entropia inaguato esultanza di bellezza fu la risposta della terra che si ingarlandò di papaveri e viole vitalità di sangue trasfusero i papaveri grazia di forma gentile profusero le viole al palpitante embrione epifania novella dell'alba della creazione che senza sosta spiazza i sogginianti arconti del cosmo nel perenne di venire in cui si dissolve e permane grazie grazie